E dalla pizza che cosa capisci tu dalle persone? E come sono? Io mangio la quattro stagioni Ma tu voli va a pizza, a pizza, a pizza Non ci siamo? È male Così, così Allora dipende, a volte anche salsiccia C'è la consulenza sulla pizza Salsiccia e bufala E basta, due funghi non ce li metti E basta questo senso di ansia Argomenta Salsiccia e bufala Con le patate a volte si vuole fare schifo Qui cambia la situazione Quello mi sa che diventa da come sei preso emotivamente Se ci metti le patate però Può essere Ma tu voli va a pizza Sei un uomo nella media con la tua cosa Grazie Tutto questo per farti dire Che sei un pirla Che sei un pirla Grazie a tutti